Buonasera a tutti e ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia e in compagnia delle Sibille. Eccoci qui al consueto appuntamento del venerdì, sono le 9:30, dunque puntualissima, stacco il minuto, quasi raro, no scherzo, in genere cerco di essere puntuale. Allora, vi ricordo che avete la possibilità di porre una domanda ovviamente gratuita. Per porre la domanda dovrete mettermi il vostro nome, la vostra data di nascita, formulare la domanda in modo chiaro, niente doppie opzioni o non vanno bene, dunque chiedete una cosa che sia chiara. Dopodiché io appunto risponderò in ordine di arrivo. Non trasmetto più da 3 canali direttamente, ma da un canale soltanto, dunque l'ordine di arrivo è proprio quello dell'ordine cronologico che vedete qui nella diretta. Bene, che dire di più? Non ho altre cose. Ricordo solo che è stato ultimato ed è uscito l'ultimo ebook Radionica Magica, è stato apprezzato, devo dire, e resta comunque sempre a disposizione. Non appena appunto riceviamo la commissione, provvediamo alla personalizzazione della vostra copia. Non mi dilungo oltre nel descrivervi questo lavoro. Sono sicura che troverete tutte le indicazioni anche in altre dirette. Ricordo solo che ci sono dei circuiti che lavorano tramite la simbologia ermetica e che attivano tutta una serie di trasmutazioni per il percorso di correzione e di preparazione della personalità magica. Dunque è un percorso di perfezionamento. Dico solo più l'ultima cosa, che ogni circuito viene attivato già con una stringa che corrisponde alla vostra unica vibrazione e matrice vibratoria, dunque è completamente personale. Inoltre viene nascosto all'interno del circuito proprio il vostro testimone, che è sia appunto la rata radionica, ma è anche il vostro nome, cognome e la data di nascita. Dunque quello lavorerà esclusivamente per voi. Benissimo. Allora, è in preparazione anche un altro ebook di circuiti che lavorano sull'abbondanza e la prosperità. Dunque, rimozione di tutti i blocchi, ma anche appunto l'abbondanza sotto tutti gli aspetti. Dunque, un altro bellissimo lavoro. Se vorrete comunque preordinarlo, potete farlo tramite il sito www.ilcapitano.altervista.org. Dunque non mancate, se siete interessati a questo argomento. Il costo di questo ebook è 75 euro. Ricordo che anche questo viene totalmente personalizzato, dunque non c'è un ebook uguale all'altro, perché lavorerà proprio su di voi e arrivano già attivi circuiti, sebbene questo sull'abbondanza richieda qualche partecipazione attiva da parte vostra. Benissimo, a questo punto direi di cominciare a dare le risposte. Prima saluto Chiara, buonasera Maria, buonasera Ionela, buonasera Mario, buonasera Federica, buonasera Mattia, buonasera Cristina, buonasera Spidi. Spidi sei Anna Laura, giusto? Buonasera Cristina, buonasera Pierluca, buonasera Rosanna, buonasera Anna. Marietto, buonasera. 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 Buonasera Carmela, buonasera Antonio, Tiziana, buonasera anche a te e buonasera Valentina. Bene, questa sera mi fa piacere, vedo che ci sono un po' di amici collegati, spero di riuscire a rispondere a tutti, dunque vado, cominciamo. Allora, la prima domanda, Federica. Buonasera Hilde, arriverà l'amore 22 novembre 91. Vediamo subito per Federica. Allora tolgo questo che se no, scusate, ma se no faccio fare un capitombolo a una Dagida. Ok, non è buona cosa perché è attiva, poi si fa male. Allora, ecco, mi riprendo meglio, mi oriento meglio, sì, si vedeva lo schermo.
Allora, Federica, arriva l'amore, Sibille ditemi se arriva l'amore per Federica, 22 novembre 91, grazie. Diamo il taglio. Allora, certo che ti mancano momenti di spensieratezza, forse un amore lontano, un amore lontano che ti fa sospirare, che ti dispiace, ti manca. Vediamo un po'. Allora, da quello che vedo, Federica, puoi stare tranquilla. Effettivamente al passato c'era una situazione che, vedi, c'era un rapporto probabilmente o che andava avanti per abitudine o che andava avanti per una serie di vantaggi o comunque c'era un qualcosa, ma sono subentrate delle situazioni, vedi che poi c'è il ladro e il dispiacere, dunque hai alle spalle un qualcosa che ha iniziato a portare appunto dei turbamenti e che probabilmente ancora influisce sul tuo presente, vedi che c'è comunque il nemico, c'è anche una situazione di lotta al momento. In che senso? Intanto il nemico sono tutti gli ostacoli che in questo momento hai nel conseguimento del tuo desiderio di trovare l'amore. Ancora non è un momento propizio, o forse ci sono proprio dei contrattempi che sembrano crearsi di volta in volta. Però guarda, amica, militare e giovane fanciulla, vedi che qui c'è sicuramente o un qualcosa di segreto, un'attrazione che un'amica ti nasconde, perché magari siete interessate alla stessa persona, oppure c'è qualcosa per cui devi lottare, magari non c'è una situazione semplice e devi cominciare a capire da che parte, in che direzione vuoi andare nel tuo futuro. Guarda che effettivamente nel prossimo periodo si creerà una situazione interessante, sembra che l'occasione sarà mentre sarai parecchio indaffarata forse per questioni lavorative e qui potrà succedere o scattare un qualcosa di improvviso, un qualcosa che non ti aspettavi, non è sicuramente una persona che conosci già, è piuttosto un nuovo incontro. Questo incontro però potrebbe causare o delle difficoltà, vedi che comunque c'è la carta della nemica, potrebbe trattarsi di una persona più grande, magari nell'arco di una decina d'anni in più, su per giù, oppure una persona separata, oppure questa situazione potrebbe generare dei momenti di critiche nei tuoi confronti. Però qui c'è o uno spostamento fisico oppure un cambiamento vero e proprio che farai per via di questo incontro. Dunque, probabilmente per frequentare e vedere questa persona dovrai raggiungerla in qualche modo fisicamente, oppure comunque c'è un cambiamento, un qualcosa che riguarda la tua posizione. Guarda comunque che l'esito è veramente positivo, dunque fedeltà, costanza, messaggero, amatrice. Dunque penso proprio che non solo troverai l'amore, ma ti sentirai anche amata. Questo non è del tutto scontato, ok? Dunque vedi che c'è una realizzazione, c'è un successo. Potrebbe anche arrivarti un messaggio da un vecchio amore. Comunque punta più gli occhi sul nuovo. Andiamo avanti. Abbiamo risposto a Federica, proseguiamo con la prossima domanda che è di Cristina. Buonasera, come andrà con Donatello? Dunque, Donatello è 22 febbraio 72 e Cristina è 2 dicembre 57. Ok, ricordo alle persone a cui ho già risposto che in futuro gentilmente lasciamo spazio ai nuovi. Io
faccio fatica a ricordarmi di tutti, qualcuno me lo ricordo perché mi colpisce qualche dettaglio della domanda o delle date per via di numeri, perché sono molto attenta ai numeri, dunque magari qualcuno me lo ricordo, qualcun altro no, dunque conto sulla vostra collaborazione e sul fatto che appunto sarete galanti, che lascerete posto anche ad altri. Allora, rispondiamo a Cristina e vediamo come andrà con Donatello. Grazie. Ma qua c'è un amore fermo, oppure una situazione di perdita e dispiacere. Allora, ascolta, non vedo tanto favorevole questo rapporto. Partiamo già con una situazione di poca certezza e poca chiarezza nella linea del passato. È come se tu fossi poco più di un amante. E in ogni caso ci sono situazioni che hanno portato turbamenti, cioè o grosse incomprensioni o delle gelosie, forse per via della presenza di altre persone. Non mi sembra comunque una linea dove, a parte degli incontri che comunque lasciavano più confusione che altro, non vedo grandi cose nel passato. Al presente sembra esserci una situazione completamente diversa, nel senso che sebbene il passato sia cominciato un po' così, un po' furtivamente, abbiamo comunque una carta dove sembra esserci una conferma in questo momento di un eventuale rapporto e anche qualche pensiero, qualche progetto verso il futuro. In realtà però guarda che c'è nemico, mercante, dunque qui c'è un interesse dietro, non è un qualcosa che nasce disinteressato e penso proprio che tu in qualche modo o lo capirai o ti verrà detto, insomma la cosa ti darà un po' di turbamento, magari tu accetteresti anche questo, però credimi che c'è un qualcosa che ti andrà a turbare. Tra l'altro vedi che c'è superbia, disgrazia, donna di servizio denaro, dunque sinceramente tra l'altro la superbia quando è accanto a carte positive ne amplifica il senso, ma amplifica anche il senso di quelle negative, dunque c'è un grosso dispiacere che ti aspetta sotto il profilo economico, attenta. Andiamo avanti. Cristina Orlando ha detto che è sbagliato scrivere la sua data di nascita. Ma non importa, va bene. La sua data di nascita? Giù in fondo la scritta 56. Vabbè, comunque e comunque ha cambiato un anno, ma non cambia granché, la sua scia era più o meno quella. Dunque, andiamo avanti, Rosanna. Volevo sapere se mi arriveranno dei soldi. 4 marzo 67. Te lo auguro, Rosanna. Va bene. Vediamo un po'. Sibille, ditemi se arrivano dei soldi per Rosanna. 4 marzo 67. Sembrano cambiare un po' le prospettive e andare incontro a una risoluzione. Vediamo però. Allora, da quello che mi pare di intuire qui nella stesa, è già un po' che sei in attesa, probabilmente l'attesa dipende da un uomo che dovrebbe essere anche ben messo perché compare come gran signore, però guarda, stanza, sacerdote, fedeltà. Scusami, speranza, non stanza, speranza, sacerdote, fedeltà. Dunque è un qualcosa legato o a una situazione legale o a una separazione o a una situazione che comunque
perdura da un po' di tempo, ma chiude con una lama piuttosto positiva nel passato, come se desse spazio a una qualche possibilità. Al presente vedi che c'è pensiero, incontro, comunque riunione, donna maritata e superbia. Allora, è possibile che tu debba andare a incontrare una persona che evidentemente ha un coinvolgimento in questa situazione, è una persona però orgogliosa, probabilmente non accetterà necessariamente determinate condizioni o non so in che misura rientri in questo denaro, in questa somma che devi ricevere. Potrebbe però non essere del tutto negativo questo incontro. Possibilmente è un incontro che viene fatto per mantenere un po' o gli accordi oppure per rivedere determinate cose. Devo dirti che disgrazia, viaggio, vecchia signora, dunque è probabile che tu dovrai andare a fare una visita o non so se una parente vicina, grande in età che non sta bene, vedi che c'è comunque un insieme di preoccupazioni e dispiaceri. Dunque, non so se chiaramente in che modalità è legato alla somma che devi ricevere, ma si direbbe proprio che o ci sia un imprevisto che richieda che tu parta. In ogni caso non arriva ancora, ci saranno notevoli contrattempi, nonostante sembra che in un certo senso possiate trovare un immediato accordo. È probabile che nonostante la buona volontà, mettiamola così, in realtà per un bel po' ci saranno contrattempi o cattive notizie. Vedi anche l'esito, vedovo, gelosia, costanza, messaggero. Dunque inizialmente proprio vedi che non solo è tutto fermo, ma ci sono anche delle discussioni legate a questi soldi, delle preoccupazioni o comunque delle perdite che sono avvenute nel frattempo, forse in attesa di questo denaro che doveva arrivare. Però Costanza Messaggero, allora chi la dura la vince, sembra proprio che pazientando un bel po' arrivi una qualche notizia. Ma dirti che ancora ricevi la somma, non riesco a vederlo ancora, non è ancora il momento a quanto pare. Allora, andiamo avanti. Carmela. La Anna ha ritirato la domanda, dunque rispondo a Carmela. Allora, buonasera. Carmela, 16 dicembre 64 e Ciro, 15 luglio 62. Vorrei sapere se vedi un ritorno, grazie. Vediamo se Ciro torna da Carmela. 15 luglio 62. 16 dicembre. Per ora chi ha solo in cancro ha un po' di opposizioni per il momento, dunque è difficile. Allora, vediamo cosa dicono le sibille, per favore, ditemi se Ciro torna da Carmela, grazie. Beh, un taglio così. Ma allora già il taglio mi ha proprio smontato, ti dico la verità. Mi sembra molto intenzionato, con vedovo e prigione mi sembra proprio una cosa morta e bloccata così. Però cerchiamo di capire meglio che sviluppo può esserci. Intanto vedi che c'è nemico e amatrice, dunque c'è un'altra donna nel passato che probabilmente o si è innamorata di lui, comunque c'è stato un qualcosa
che, come dire, un incontro, un qualcosa di forte, se vogliamo, oppure un vantaggio di qualche tipo. Potrebbe anche essere che stia parlando di voi due, che magari questa relazione tra voi era già nata con qualche difficoltà, ma che sembrava appunto florida, solida. In questo momento mi sembra difficile dirti no, perché c'è fortuna, consolante sorpresa, donna di servizio, allegrezza al cuore, sembra proprio che ci sia tutto ciò che serve perché si crei di nuovo un'occasione, magari anche per darsi da fare, per incontrarsi, magari in qualche contesto, in qualche occasione, no? Che un contesto festoso oppure una situazione che prevede un incontro con altre persone, insomma, sembrerebbe una situazione di questo tipo che si profila all'orizzonte molto nell'immediato. Ma allora, donna maritata, gran signore, fedeltà. Allora, o qua sta parlando della tua posizione di donna ufficiale, allora in questo caso lui risulta essere leale e fedele a te, oppure se non eravate voi questi due, ma lui che conosce te e tu fai da amante a lui, allora qua c'è un rafforzamento invece di quello che è il legame con una donna con cui lui sta. Allora, diciamo che per ora sembrerebbero positive, ma qui abbiamo ammalato gelosia vecchia signora, vedi che c'è, come dire, l'interferenza o la presenza di una persona che è una donna anziana, che può essere una madre, oppure l'interferenza di una vecchia relazione. Ok? Dunque io purtroppo non conosco la situazione per cui stiamo guardando, dunque vado un po' a tentativi. Devo dirti che a vederle così sembrano delle belle carte, ma non mi parla di un ritorno. E siccome mi menziona la matrice e poi mi menziona la donna maritata, non riesco a capire quale tu sia delle due. E allora è un po' un problema, soprattutto se effettivamente c'è la presenza di un'altra persona. Però lo vedi che qui morte, allegria, militare, dispiacere, non mi sembra molto intenzionato a tornare. Mi sembra più che altro che in fondo la fine di questa storia a lui gli vada anche bene e che si stia dedicando ad altro e magari questo potrebbe portare un dispiacere a te. Insomma, da un esito così, magari ancora nella stesa sembra che ci siano delle opportunità, volendo, in base al tipo di interpretazione. Ma qua con questo esito sembra proprio una cosa finita. Allora, andiamo avanti, vediamo la prossima domanda ed è la domanda di Mario. Salve Ilde, per favore, volevo solo sapere se ci sarà ritorno con una ragazza che stavo conoscendo via chat. 14 aprile 1974, invece Flora, 18 dicembre 97. Non so neanche io cosa sia successo, va bene, vediamo se torna Flora. Cioè, vediamo di capire più che se torna, perché è una domanda tendenziosa. Proviamo a chiedere cosa succederà fra voi, fra Mario e Flora. Grazie. Allora, belvedere, prigione, leggerezza, lettera, pensiero. Allora, intanto un primo ostacolo è la distanza.
e dunque non è una cosa da poco, perché l'attesa o l'aspettativa di potersi vedere o di come sarebbero andate le cose nel futuro è bloccata, vedi, per via o della distanza. Infatti è più una relazione con i mezzi di comunicazione quando c'è questa carta, no? Una volta si scrivevano i messaggi con le lettere, oppure e prima che la lettera arrivasse passavano settimane e poi si aspettava la risposta. Ovviamente non siamo più su quella modalità. Le lettere che vengono menzionate nelle sibille chiaramente sono gli attuali moderni messaggi, dunque questa linea parla di una distanza e di come comunque questa distanza abbia generato dei progetti anche di vedersi, di incontrarsi. Effettivamente c'era la buona volontà e sembra anche che ci fosse comunque buona disponibilità da parte tua. Anche amica, amatrice, insomma, sembra un qualcosa di positivo e che parli di un certo coinvolgimento o comunque di un certo grado di armonia. Però vedi, lei guardava al passato, secondo me, anche se la cosa aveva iniziato in un certo senso, lei si è fermata, uno perché probabilmente per questioni, magari non è tanto importante in realtà, però intanto per questioni di età, e poi perché l'ha confusa l'arrivo di un altro corteggiatore. In ogni caso, credo proprio che se dovessero esserci ancora contatti, sarebbero pro forma, per educazione, falsi comunque, non certo per ricucire la situazione, quanto più che altro per o sapere come stai o non assicurarsi che tu stia bene, eccetera, ma non vedo un vero interesse nel tornare. Come esito abbiamo giovane fanciulla, che poi è la ragazza, gran consolazione e stanza ladro, vedi che ha trovato consolazione in un altro incontro. Andiamo avanti. Mattia. Mattia, io ti ho già risposto, vado avanti. Cioè ti ho risposto non oggi, chiaramente, perché è chiaro che se andiamo a rivedere oggi, no, non ti ho risposto se è arrivato adesso, ti ho risposto la scorsa volta. E siccome io chiedo sempre, forse questo non, se è arrivato che io l'avevo già detto, chiedo sempre di lasciare spazio ai nuovi. Dunque vado a rispondere invece a Valentina, a cui non ho mai risposto. Vorrei sapere se riuscirò a lasciare andare un uomo che non mi vuole più e io ne sono innamorata. Vabbè, vediamo se riuscirai. In fondo la domanda riguarda te, anche se mi menzioni un uomo. Allora, Valentina, vediamo se Valentina, come starà Valentina? 15 luglio 88. 15 luglio 88, Valentina. Come starà Sibille? Ditemi, grazie. Al taglio direi bene, però vediamo un po'. Allora, sai, c'è ancora un po' da aver pazienza, Valentina, non esci subito. Vedi, comunque ci sono parecchi tormenti qua nel passato, gelosia, pensiero, vedovo. In effetti è un qualcosa che forse si è logorato, oppure un qualcosa che comunque, vedi, malinconia, le occasioni sprecate. Sarebbe anche potuta essere una buona relazione
forse con un po' di impegno, perché il materiale c'era, però vedi che è come se non ci fosse la giusta sintonia. E poi guarda, mercante matrice, domestico, riunione. Allora, certo, tu speri che si possa cambiare un po' le cose, che magari con un po' di buona volontà e di collaborazione possa esserci, non dico un nuovo inizio, ma un nuovo accordo. E probabilmente diciamo che cercherai di fare in modo di tenerlo accanto a te, però vedi che è uno sforzo faticoso che comunque alla fine porta solo a sentire ancora più dispiacere. Vedi che il pavone amplifica i sospiri e i tormenti, senza contare che lui incontra già un'altra ragazza. No, non ti conviene. Devi proprio lasciarlo andare, sai? Starai bene, ce la farai, vedi che c'è la consolazione, l'allegria, però devi proprio fare uno sforzo, che è questo indicato dal militare dai deliranti, perché lo so che sei confusa e magari ancora in certe occasioni lotterai sperando di riuscire a convincere lui oppure a dimostrare, ma sono sforzi che ti sfiniscono, devi proprio lasciare andare. Sì, comunque ce la farai. Devi impegnarti, sforzarti un po', essere determinata. Allora, andiamo avanti. Lucia, abbiamo la data di Fabio, me la puoi scrivere? Ti rispondo, però scrivimelo per favore. Grazie. Per Lucia intendo Spike. Dunque Lucia, tu che hai questo nickname, Spike o questo nome del profilo, devi scrivermi se il 6 dicembre 74 è la tua data o la data di Fabio e mi devi scrivere la data di nascita mancante. Va bene? Grazie. Allora, Stefania. Allora, è scritto sotto. L'ha scritto? Ciao, sono Lucia, Fabio, 28 di Sistema 95. Allora, Fabio il 28 ottobre 75, invece tu sei dicembre 74. Perfettissimo. Ok. Lucia, vediamo se Fabio tornerà. Brava Lucia che eri lì che guardavi e hai risposto subito. Allora, Sibille, ditemi se Fabio torna da Lucia. Grazie. Guarda, una peggio dell'altra qua. Eh sì, perché c'è disgrazia prigione. Cioè, si sono girate in un modo che si sono volute far vedere entrambe. Qua, ma lui è bloccato lontano, è lontano sia fisicamente sia... Sì, fai l'entrata in scena. Allora, Lucia, Lucia, non penso che Fabio tornerà, non subito. A me mi compare in più parti una presenza. Vedi qua, dispiacere amatrice e fedeltà. O lui ti ha fatto dispiacere in qualche modo, mettendo a rischio il vostro rapporto, oppure il tuo dispiacere nasce dalla presenza, non so, di una ex, di una donna del passato, oppure di una donna che effettivamente potrebbe essere, vedi che poi c'è anche la nemica qui, di interferenza. In ogni caso è una linea un po' travagliata, nel senso che già parte con un dispiacere, dunque con probabilmente tu in sofferenza, e chiude con la presenza della nemica, che poi può anche significare che ci sono stati dei pettegolezzi o degli eventi spiacevoli che hanno creato appunto discordia. Allora, al momento
speranza, allegrezza al cuore, Imeneo, vecchia signora. Potrebbe anche essere che l'intervento di una persona che magari non so se è una madre di lui, la tua madre, cioè in qualche modo sembra il tentativo di farvi rincontrare, di riappacificarvi, e forse nel prossimo periodo c'è la possibilità di mettere a posto un pochino le cose, perché vedo di nuovo un incontro, un momento di avvicinamento, no? Però poi guarda, sacerdote, morte, ladro, comunque anche questo passaggio tanto, come dire, appoggiato da questa persona che cercherà di aiutare, di consigliare, di suggerire, in realtà comunque vedi che poi porta qua. C'è qualcosa di irrisolto e che deve essere chiuso, perché vedi, comunque c'è qualche aspetto nascosto, oppure l'interferenza di un'altra persona in futuro. Dunque è possibile che per un periodo vi riavviciniate e cerchiate di sistemare le cose, ma ci sono delle cose che emergeranno ancora e che faranno capire che è un po' difficile, c'è troppa freddezza, oppure comunque una separazione più ufficiale, c'è un qualcosa che non torna. Vedi anche l'esito: gelosia, donna maritata, leggerezza, messaggero. Dunque sembra proprio che ci sia un qualcosa che crea proprio, o sono discussioni, o sono veramente gelosie nei confronti di un'altra persona, magari c'è una persona che conosci o che hai individuato, che magari è anche già sposata, questa persona per la quale tu hai provato gelosie, o magari lui che proviene già da un'altra relazione e ogni tanto la presenza di questa donna arreca disturbo e fastidio. In ogni caso c'è il rischio che delle emozioni mal gestite portino a fare dei gesti imprudenti o avventati. Però c'è una carta del messaggero, dunque c'è un qualcosa ancora, non è del tutto chiusa, però non mi sembra nemmeno che fiorisca questa situazione. Ci sono delle incomprensioni piuttosto importanti e poi la possibilità che ci sia una qualche interferenza. Benissimo. Marietto, stavi per comparire? Sì. Vengo a salutare i nostri amici, i nostri sodali, quelli che vengono sempre a seguirci. Vieni che rispondiamo a Stefania, che l'altro giorno avevamo visto questa domanda ma non ero riuscita a rispondere. Buonasera Stefania, eccolo qua il vecchietto che entra. Oh, c'è anche Eloisa, buonasera Eloisa, Eleonora, Elena, Cristina abbiamo già risposto, Tiziana, ciao Tiziana, poi c'è Marina, Mario Salvatore che mi saluta. Sì, poi musica e immagini. Cetti Tripodi. Cetti, bastava Cetti. Io esagero. Sempre. Mattia, Scudenergo, che chiaramente... Sì. Allora, rispondiamo a Stefania. Forse l'altra volta ho capito, chiedo scusa, siccome ho letto Mattia, probabilmente l'altra volta aveva fatto un altro tipo di domanda, se avevano interrotto la relazione a causa di un lavoro occulto. Ti ricordi? Però comunque cerchiamo di dare una risposta un po' a tutti. Allora, vediamo un pochettino, bla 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 bla. Stefania. Okay. Io sono entrato per di peso, no? Sì. Le carte che diventano tutte positive. Fa la mascotte. Ah, dici? Vediamo. Allora, 11 maggio 71, Stefania vuole sapere se fra le sue amicizie c'è la persona che diventerà il suo compagno. Vediamo cosa succede e se c'è qualcuno con cui nasce qualcosa si vedrà. Allora, Sibille, ditemi come andranno le cose in amore per Stefania, grazie.
Ma sì, c'è una persona. Guarda lì, C'è una persona. zitta. Conosci per caso fra le tue amicizie c'è un medico o un avvocato, perché potrebbe anche essere un avvocato, comunque una persona che ha uno studio per lavoro. Perché, cavoli, quella persona lì sembra interessante. Però, guarda lì. Insomma. Allora, guarda, persone papabili effettivamente ci sono. Vedi che anche nel passato comunque, la prima carta è gelosia, dunque sicuramente come tanti, del resto abbiamo un'età, nel passato tutti, no? Siamo belli grandi tutti quanti, abbiamo superato la quarantina, arriviamo con delle esperienze, dunque anche con delle situazioni, in questo caso vedi problematico, tormentate, non tantissimo, non è che proprio la carta dei tormenti, però ci deve essere stata una qualche incomprensione, forse anche causata da, non so, una suocera, una mamma, qualcosa che ha creato impiccio in una relazione che era solida comunque. Guarda lì che roba. Allora, in questo momento sembra comunque che vedi la possibilità di tanti incontri, però nessuno va un po' più avanti, c'è un po' di blocco in questo momento. La possibilità di incontrare tante persone sì, ma ancora. Allora, vedi, cioè, se tu volessi soltanto dei rapporti leggeri, si farebbero avanti probabilmente molti, però ci sono degli ostacoli. C'è però un signore più interessante, abbiamo visto anche al taglio, solo che o continuano a saltare le possibilità di appuntamento, oppure per qualche motivo un incontro in particolare potrà non realizzarsi proprio con questo gran signore, però guarda, c'è la carta della costanza, dunque sì, magari non c'è ancora nulla che nasca veramente nell'immediato, però è una carta che ci dà delle possibilità per il futuro, perché è la classica carta che dice abbi pazienza che l'esito c'è. Dunque, come vedi, ti ho detto, se tu volessi solo una relazione così, non avresti difficoltà fra chi scegliere, ci sarebbe una serie di opzioni, ma per qualcosa di più solido, visto che tu cerchi un compagno, non ci siamo ancora, però questo è positivo. Allora, guarda, artista consolante sorpresa, sospiri ladro. Non lasciarti affascinare però da quello più magnetico, da quello più carismatico, perché anche se avresti la soddisfazione di ricevere le sue attenzioni, in realtà poi si trasformerebbe in un tormento che probabilmente vorrebbe. Toccate fuga? Neanche, finirebbe Cervo a primavera, te la ricordi la canzone? Cocciante? Di Cocciante, che poi poverino lui voleva esprimere un bel pensiero, ma poi il Cervo a primavera è diventato qualcos'altro, dunque attenta, probabilmente. Per i prossimi 6 mesi vedi, insomma. Non vedo un compagno per la vita. Quello che è la zampata finale, non c'è. Non vedo ancora un compagno per la vita. Non c'è quello non che dico la nel zampata. prossimo 6 mesi. Secondo me c'è una persona che può essere interessante, come ti ho detto, una persona che ha uno studio, eccetera. Dovrai portare pazienza, non credere subito a tutto. Quello che dice. Allora, andiamo avanti. Eleonora, vediamo se troverà l'amore. 13 agosto 84. Sì, vediamo se ci sarà. Vediamo un po'. Allora, Sibille, ditemi se Eleonora, 13 agosto 84, troverà l'amore. Grazie. Sì, anche se ora è preoccupata. Potrebbe essere un uomo più grande, un sacerdote. Sì, non un sacerdote. Una persona, magari evangelico. Il sacerdote. Allora, il sacerdote nelle Sibille ha più significati e per cominciare può parlare di una persona più grande, più matura, una persona saggia.
oppure una persona che è nell'ambito legale e giuridico, oppure in altre circostanze parla di separazioni, parla di situazioni legali, la necessità di rivolgersi a un giudice, eccetera. Oppure addirittura a livello emotivo parla proprio di periodo in cui si giudica o si è giudicati. Allora, vediamo un po', vedi, bambino, gelosia, falsità, riunione mercante. Allora, tu arrivi da un passato dove una persona non è stata completamente onesta con te e diciamo che più che altro si è guardata ai propri interessi. Dunque, sebbene sia cominciato qualcosa, è un qualcosa che non si fondava su cose rassicuranti, infatti vedi gelosia e falsità, e poi mercante. Dunque, allora, una situazione un pochettino impegnativa. Sì, però guarda che c'è già una persona, c'è una persona che ti sta corteggiando. Probabilmente non è detto che ti interessi più di tanto questa persona in particolare, però qualcosa c'è, tra l'altro è anche ben solido, sì, ben disposto, sì. Potrebbe anche risultare generoso nei tuoi confronti. Però guarda che in realtà non va avanti più di tanto, o perché c'è qualche impedimento, oppure in ogni caso forse tu stai aspettando altro, ma quest'altro non è, cioè questo qua c'è, fai quello che può, ma a te probabilmente non interessa. Allora, cosa c'è però qui? Leggerezza, artista e deliranti. Allora, attenta perché probabilmente c'è una persona nel prossimo periodo, potrebbe essere una persona che proviene da un'altra regione, oppure che ha origini da un'altra parte dell'Italia, oppure che per lavoro è distante, comunque una persona che magari non è nei tuoi pressi, che comunque ha un certo tipo di charme, è una persona di spessore, interessante, sì, anche di qualità, no? Però vedi che non è chiaro il suo tipo di approccio, potrebbe essere anche solo interessato a intanto una conoscenza così superficiale, questo potrebbe magari un po' turbarti, oppure le cose che dice non ti danno quella sicurezza, infatti vedi che poi c'è dispiacere, dunque ti turbano più che rassicurarti. Però guarda che c'è amica e vecchia signora, dunque ancora non vedo proprio nascere una relazione, però l'esito è nettamente favorevole perché comunque anche se al momento c'è questo corteggiatore che magari non ti interessa, c'è un altro che invece ti interessa ma è un farfallone, dunque diciamo che l'esito invece ci dice che se hai un po' di pazienza incontrerai, sarai contenta del tuo incontro, sarai anche, vedi che c'è una bella relazione anche con consolazione, dunque guarda la risposta è sì, tu la incontri l'amore e sono veramente un amore con una persona veramente valida, però qua fai attenzione a questo racconto, a questo che sta per manifestarsi. Stefani, giusto? Sì. Avrà un finale di lusso, sì. Extra lusso. Di sicuro le attende qualcosa di visto buono. che radio sono? Ah, è vero, io devo fare le pulizie. Noi dobbiamo fare le pulizie con chi fa il mantenimento e anche quelli che hanno pagato. Sì. Gli hai detto delle book? Gli hai detto che lunedì sarai ancora qui? Ho già detto delle book, ma noi ci troviamo per la diretta lunedì, dunque se ci sono persone a cui non sono riuscita a dare una risposta, vi attendo lunedì sempre alle 21:30 su questo canale. Se invece vi ho già risposto, lasciamo spazio ai nuovi che hanno diritto anche loro appunto di ricevere il loro esito. Bene, vi ringrazio e vi ricordo di fare un giro sul sito www.ilcapitano.intervista.org nella sezione shop.
Nella sezione shop vedrete quali sono i servizi che mettiamo a disposizione, quali sono le cose che potete commissionarci, ma all'interno del sito trovate anche molte dispense, molte cose veramente utili che potrete, cioè strumenti che potrete applicare e trarne del giovamento. Dunque non mancate di visitare il sito, vi aspettiamo dunque lunedì sera. Lunedì sera 21:30, poi martedì alle 10 Marietto iniziamo. Sì, esatto, c'è la diretta col Marietto alle 10 di mattina, non alle 10 di sera. No, alle 10 di mattina, sì. Per le messaglie disperate? Perché no? Le casalinghe, quelle tutte in tiro. No, sto scherzando. Allora ragazzi, buonanotte e ricordo che adesso il Marietto e io ci applichiamo sulle pulizie. Dunque, sì, facciamo le pulizie. Per le persone che le hanno, quello astrale. Io faccio l'aspirapolvere. Vediamo di aspirare via le negatività. Un abbraccio a tutti e buon proseguimento di serata e un ottimo fine settimana. A presto. Si schiaccia qui e si schiaccia lì.